Eccoci qua, bella giornata piatta, il castello del Signore. Eccoci qua, siamo quasi, eccoci qua, eccoci qua, eccoci qua, eccoci qua, eccoci qua, eccoci qua. Eccoci qua, sono arrivato, pronto per tornare a piedi, là in fondo, non so se si vede neanche. Mi amante, pinnaccio. Eccoci qua, eccoci qua. Eccoci qua. Eccoci qua. Eccoci qua. Eccoci qua.